Anche a ritorno vanno i pirati Via con le spalle In netto vantaggio E la contrada di Sant'Ambrogio Via che parte al galoppo già E vince davanti a tutti la contrada di Sant'Ambrogio Vediamo chi arriva secondo Completatelo Quinto De Stampi Taglia il traguardo in questo momento con Ivan Bossi A seguire Finnamore Dov'è la contrada qua? Eccoci qua Fa partire Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti